Natale è come quando nasce un bambino. Il mondo si ferma, tutti restano incantati. Quel bimbo attrae su di sé tutte le attenzioni, nella sua innocenza, nella sua tenerezza, ispira tenerezza, desiderio di bene, voglia di proteggerlo, voglia di stare vicini, la gioia e la semplicità delle piccole cose. E quel bimbo sei tu. Natale è quel luogo incantato in cui tu per prima sei stato un incanto per i tuoi genitori. Io sono stato un incanto per mia madre, per mio padre, per i miei nonni, per le persone che mi hanno voluto bene. Natale è per ricordarti che tu sei nato nella gioia, che qualcuno ha gioito per te, che sei stato accolto con il sorriso, con tenerezza, con una stella, desiderio. Sei stato tu il desiderio più bello di tua mamma, di tuo papà, dei tuoi nonni e di chissà quanti altri ancora, la stella di Natale nel cuore di chi ti ha amato. Natale è il silenzio in cui rievochi la culla in cui sei nato e chi ti è stato vicino ha pronunciato il tuo nome con benedizione, con dolcezza, con protezione e tutto quell'affetto, tutta quella benedizione, tutta quella gioia, tutta quella festa che è stata per te, tu l'hai messa dentro nel cuore ed è diventata la tua interiorità, la tua anima, la tua casa interiore, il tuo luogo festoso in cui ti senti felice di esistere, hai desiderio di esserci e fondamentalmente senti dentro di avere il permesso di esistere, di godere della tua vita, di esserci qui ora. Natale, tu non esisti come un oggetto che non sai non vuole esserci e nemmeno come un animale che sa e vuole secondo la sua specie, tu sai di esistere e vuoi esistere nella tua unicità e nella tua totalità, come se tutto l'universo fosse per te, fosse un dono per te. E allora davanti a tutto l'universo sei tu l'atteso, tu sei colui che la notte attendeva come luce perché la illuminassi con il tuo riconoscimento e con la tua riconoscenza, con il tuo grazie, tu sei colui a cui la notte era destinata perché la svegliassi con il tuo pianto di vita, con il tuo sorriso di soddisfazione beata, con la tua presenza piena di grazia è per te e davanti a te sei tu con il tuo sorriso che accendi la luce di questo giorno, è il tuo grazie che permette a questo sole di esserci, a questo cielo di esserci, è il tuo grazie perché se chiudi gli occhi nulla esiste per te e se lo apri ti accorgi che tutto quello che c'è è per te, è una grazia che attende il tuo grazie perché la tua vita diventi graziosa. È Natale, sei tu l'atteso, sei tu la luce, sei tu che puoi svegliare il giorno e dicendo grazie, sei tu che puoi svegliare la tua vita dicendo che bello, sei tu che puoi riempire di gioia, di gratitudine tutti i momenti della tua vita e farlo non solo per te ma per chi sta intorno a te, tu puoi contagiare di festa a partire da questa festa che vivi dentro. Al fondo del tuo cuore i sorrisi, le benedizioni di tutti quelli che ti hanno amato, sei tu l'atteso e a fondo del tuo cuore una voce ti raggiunge come un angelo buono, l'angelo del Natale che ti dice ecco chi sei, tu sei pieno di grazia, tu sei il benedetto da sempre, tu sei l'amato, tu sei il desiderato da sempre, tu sei colui che attendevamo e Natale è la tua festa, auguri, custodisci la festa nel tuo cuore e contagia di sorrisi, di benedizione, di bellezza tutti quelli che hai attorno, la luce in te, la luce attraverso di te, la luce intorno a te. Auguri, buon Natale e sia la festa e sia la festa e sia la festa.